Ben ritrovati, nuova edizione del nostro TG, tante le notizie, ma cominciamo dai titoli. Iniziativa dell'Università della Calabria che ha incontrato i candidati alla presidenza della regione, il tema centrale del dibattito, il sistema universitario calabrese. Dalle carte dell'inchiesta emergono nuovi particolari sul ruolo del magistrato, l'ossessione per il denaro e l'allarmata telefonata con un direttore di banca di Castrovillari. Sono di Rosario e Salvatore Manfreda, padre e figlio, i corpi trovati nel settembre scorso a Mesoraca, lo ha stabilito il DNA, i due scomparsi nel giorno di Pasqua. Incontro stamattina a Catanzaro tra le associazioni che collaborano con il 118 e il commissario Cotticelli, il quale ha rassicurato gli operatori. Nell'ospedale di Locri è stata installata la nuova TAC, ma funziona solo di giorno, di notte per le urgenze occorre peregrinare per altri nosocomi. Dopo la rinuncia di Omeonga di vestire la casacca rossoblù, che ha preferito andare altrove, si teme che anche altri due calciatori inseguiti dalla società silana possano optare per altre destinazioni. Ancora ben ritrovati dalla redazione del TG10, lo avete sentito anche dai nostri titoli, il sistema universitario calabrese, l'innovazione, il diritto allo studio al centro dell'incontro oggi tra il rettore dell'Unical e i candidati alla presidenza della regione. Vediamo. Le problematiche relative al sistema universitario calabrese e al diritto allo studio al centro di un dibattito organizzato dal rettore dell'Università della Calabria, Nicola Leone, insieme agli altri rettori delle università calabresi, con i 4 candidati aspiranti alla presidenza della Regione Calabria. C'erano Pippo Callipo, Francesco Aiello e Carlo Tanzi, assente giustificata la candidata Iole Santelli per problemi di salute. A 10 giorni dalle elezioni regionali la richiesta da parte dei massimi vertici delle università calabresi di un impegno preciso per promulgare nel primo semestre di attività una legge regionale per l'università e il diritto allo studio che supporti gli atenei, dando possibilità di programmare e pianificare le azioni da mettere in campo per garantire risorse utili alla formazione. E di queste ore, per esempio, che io ho ricevuto un appello da parte di tutti i miei studenti laureati con me che si trovano all'estero, Miami, Londra, Lisbona, Dublino, Roma, Milano, che stanno facendo un appello a tutta la classe, diciamo, di riferimento, che sono i ragazzi che studiano qui nelle università, di appoggiare, diciamo, chi ha guardato per anni al tema dell'immigrazione giovanile con attenzione e meticolosità. Qui sforniamo prodotti tecnologicamente molto avanzati come ricerca avanzata, prodotti che creano indotto, creano traino per le pubbliche amministrazioni di altre regioni d'Italia e d'Europa, però non hanno mai creato alcun vantaggio all'interno dell'amministrazione regionale. Quando diventerò, diciamo, governatore della Calabria, farò inondare quei grigi palazzi della regione con i colori dei giovani laureati. Più che esaminare, io sono venuto qui per ascoltare, perché è giusto che in questa fase il rettore o i rettori, perché sono presenti le 3 università della Calabria, ci spieghino quelle che sono le loro esigenze. L'esigenza principale di quello che ricordo era per esempio quella di avere maggiori fondi per far accedere tutti i giovani calabresi, soprattutto ovviamente quelli che non hanno risorse economiche familiari, perché è bene far studiare tutti. Intanto la Santelli, attraverso una nota, si scusa per non essere stata presente all'incontro voluto dai rettori all'Unical, ma ribadisce la disponibilità alla collaborazione e al sostegno al sistema universitario calabrese. Gli atenei, scrive la Santelli, rivestono un ruolo prezioso nella promozione dello sviluppo culturale ed economico della Calabria, sono interlocutori privilegiati non solo nel campo della ricerca e delle innovazioni, ma anche nella pubblica amministrazione. L'integrazione fra università e regione deve
deve diventare un valore irrinunciabile, ribadisce la candidata alla presidenza, per produrre innovazione e sviluppo e consentire di costruire legami sociali, favorendo l'incontro tra soggetti diversi su interessi comuni. Parla poi di sostegno alle eccellenze e sulla questione finanziamenti dice: occorre intervenire necessariamente, coprire lo sbilanciamento fra fondi destinati agli atenei del nord rispetto a quelli del sud, perché avvantaggiati dagli ingenti finanziamenti esterni provenienti sia dagli enti locali sia dagli attori del tessuto produttivo che operano sul territorio. Dobbiamo riuscire a garantire il 40% del fondo ministeriale, bilancio in mano, e lavorare, chiude poi, subito alla legge per l'università e il diritto allo studio. Manca poco più di una settimana al voto. In Calabria tornano i leader nazionali oggi e domani: Matteo Salvini, sabato il ministro Roberto Speranza. Stamattina a Crotone è stata la volta del leader di Fratelli d'Italia, Giorgia Meloni, che si è soffermata su infrastrutture, sanità e futuri assessori. Vediamo. Non è passata inosservata la passeggiata di Giorgia Meloni oggi a Crotone. La leader di Fratelli d'Italia è tornata in Calabria, nella città di Pitagora. È arrivata attorno a mezzogiorno, incontrando la gente per strada. In molti si sono fermati per l'immancabile selfie. Nessuna manifestazione pubblica, prevista infatti solo una conferenza stampa in un bar. La Meloni ha puntato sulle infrastrutture da potenziare, una vera e propria sfida l'ha definita per far ripartire la regione. La prima sfida da vincere in Calabria sia la sfida infrastrutturale, soprattutto in un territorio come questo. La questione dell'aeroporto, la questione dell'alta velocità che manca, il porto di Gioia Tauro che da solo potrebbe essere il crocevia delle merci che arrivano da tutto l'est del mondo. Noi abbiamo proposto, per esempio abbiamo rilanciato il tema della variante alla strada statale 106, quindi insomma collegamento diretto tra Crotone e Catanzaro. Ecco, questi sono i temi dei quali noi siamo venuti a parlare, i temi che ci interessano. La leader di Fratelli d'Italia ha bocciato il commissariamento della sanità in Calabria. Il commissariamento qui chiaramente non ha funzionato. Infine, sui futuri assessori ha precisato: penso che gli assessori si fanno alla fine della campagna elettorale, prima bisogna vincere, poi bisogna vedere che ruolo hanno avuto i singoli partiti e poi si decide quali siano le figure migliori per ricoprire quali incarichi. Io non vengo qui a dire quali assessori pretendo per Fratelli d'Italia, io vengo qui a dire che cosa si può fare per l'agricoltura, per le infrastrutture, per la famiglia, per ogni ambito di cui questa regione ha bisogno. Poi sui ruoli, i nomi, le poltrone avremo tutto il tempo per parlare quando sarà. Ed scontro all'interno del Movimento 5 Stelle dopo la decisione del senatore Morra, presidente della Commissione Antimafia, di non sostenere il candidato pentastellato. Oggi in merito interviene l'eurodeputata Laura Ferrara, che dice il senatore Morra non dovrebbe usare il proprio ruolo per portare avanti lotte intestine e distruggere il Movimento 5 Stelle in Calabria. Vediamo. Fibrillazioni forti nel Movimento 5 Stelle dopo la presa di posizione e le parole pronunciate dal senatore Nicola Morra all'indirizzo del candidato alla presidenza della regione dei pentastellati. Dopo la reazione di alcuni attivisti che avrebbero chiesto la fuoriuscita del presidente della Commissione Antimafia dal movimento, l'intervento dell'eurodeputata Laura Ferrara, che nel mentre chiarisce che non ci sono indagini a carico del professore né tantomeno precedenti penali a suo carico, afferma che continuando con una stigmatizzazione becera non si offende solo il movimento ma tutto il territorio calabrese, al quale, così ragionando, non si concede nessuna possibilità di riscatto. Il senatore continua: l'europarlamentare non dovrebbe usare il proprio ruolo e la visibilità che la carica gli attribuisce per portare avanti lotte intestine e distruggere il Movimento 5 Stelle in Calabria. Insomma, il clima è incandescente. Cambiamo argomento, siamo alla cronaca, torniamo ad occuparci del caso del magistrato infedele a Catanzaro. Dalle carte dell'inchiesta emergono particolari agghiaccianti sul ruolo del magistrato Marco Petrini, l'ossessione per il denaro e l'allarmata telefonata con un direttore di banca a Castrovillari. Vediamo.
Leggete questa sigla, non è un codice fiscale o una password, ma un SMS ricevuto dal giudice Petrini il 4 dicembre 2018 da Emilio Santoro. La sequenza di lettere annuncia la consegna di gamberi che sarebbe poi stata effettuata alla Mezzia Terme e non negli uffici della commissione tributaria, così come stabilito nei messaggi precedenti. Un regalo, uno dei tanti, promessi e ricevuti dal magistrato presidente della seconda corte d'assise d'appello di Catanzaro. Pesce, tanto, champagne, clementine, verdura, formaggi, tanti soldi consegnati con cadenza mensile e la promessa di ottenere un bracciale di valore, la proprietà di un garage a Castrovillari e di un appartamento in Lombardia. Tutto questo in cambio dell'impegno a portare i processi in corso dalla direzione voluta da chi riusciva a manovrare il giudice. C'è un passaggio delle intercettazioni emblematico della debolezza di Petrini, che si trovava in sofferenza bancaria nonostante ricevesse gli emolumenti derivanti dalla propria professione. Il direttore di un istituto di credito di Castrovillari, nell'ambito di un'attività di controllo, lo contatta per chiedere lumi sulla sua situazione finanziaria e in particolare sui ripetuti versamenti in contanti effettuati. Somme per un totale di circa 20.000 euro nel solo anno 2018. Il magistrato si apre con il funzionario e rivela alcuni aspetti della sua vita privata per giustificare lo stato delle cose, che invece, per gli inquirenti, era riconducibile all'attività corruttiva. E poi c'è il sesso, il rapporto extraconiugale definito stabile con l'avvocato Maria Tassone, che avrebbe tratto vantaggi professionali dalla liaison, in termini di consigli e mancata astensione nel procedimento che vedeva Petrini far parte del collegio giudicante e l'avvocato di Davoli nel collegio difensivo. L'altro rapporto finito nell'inchiesta è quello con Palma Spina, avvocato anche lei, con la quale sono stati registrati ben 15 incontri di natura sessuale, avvenuti dal febbraio al giugno 2019 nell'ufficio del magistrato presso la commissione tributaria. Anche in questo caso i due si erano trovati di fronte proprio come componenti della commissione tributaria e patrocinante del ricorrente, e anche in questo caso il giudice non si era astenuto, così come prevede la legge. Torniamo ad occuparci dell'operazione Thomas sulle ingerenze della cosca Grande Aracri nel comune di Cutro. 3, lo ricordiamo, le persone arrestate, il presidente della BCC del Crotonese, un cardiologo e un imprenditore, un'inchiesta che conferma le collusioni dell''ndrangheta con il mondo dei colletti bianchi. Vediamo. Dopo il suo coinvolgimento nell'inchiesta Thomas, il presidente della BCC del Crotonese, Ottavio Rizzuto, si è dimesso. Associazione mafiosa, le accuse nei confronti di Rizzuto, del cardiologo del Gemelli Alfonso Sestito e dell'imprenditore Rosario Le Rose, arrestati nell'ambito del blitz scattato all'alba di ieri, farebbero parte di quella zona grigia composta da professionisti attraverso i quali l''ndrangheta riesce ad infiltrarsi nei gangli vitali dell'economia. L'inchiesta coordinata alla DDA di Catanzaro è stata dedicata dai finanzieri del comando provinciale di Crotone ad un loro collega prematuramente scomparso, e nelle carte dell'inchiesta le dichiarazioni di collaboratori di giustizia, intercettazioni ambientali e telefoniche, e quello che emerge è uno spaccato inquietante. C'è il controllo della cosca sul comune di Cutro e poi gli affari e le collusioni con il mondo dei colletti bianchi per gestire gli appalti e controllare alcuni villaggi sulla costa crotonese. L'ingegnere Ottavio Rizzuto, nella sua doppia veste di responsabile dell'ufficio tecnico del comune di Cutro e presidente della banca di credito cooperativo del Crotonese, avrebbe favorito la cosca Grande Aracri senza farne formalmente parte. Avrebbe intessuto rapporti con Nicola Damo e Pino Tursi-Prato, che nell'inchiesta risultano indagati per traffico di influenze. Rizzuto avrebbe inoltre assicurato l'erogazione di finanziamenti a soggetti legati alla cosca, l'apertura di conti correnti nei quali far affluire fondi di provenienze illecite e ancora l'ottenimento di appalti pubblici a imprese legate ai clan, come quella dell'imprenditore Rosario Le Rose, 62 anni. Ci sono 4 contratti di appalto per la gestione e la manutenzione dell'impianto idrico e fognario del comune di Cutro, assegnati tra il 2010 e il 2014 alle imprese di Le Rose, imprese secondo gli inquirenti funzionali ad interessi di 'ndrangheta, tra i dipendenti anche alcuni familiari del boss Grande Aracri. E poi c'è il cardiologo Alfonso Sestito, 51 anni, che sarebbe stato il terminale economico della locale di 'ndrangheta di Cutro. In qualità di medico poi si sarebbe adoperato affinché i membri del clan, tra cui il boss Nicolino Grande Aracri, fruissero di permessi sanitari e attestazioni mediche in grado di influire sui giudizi di incompatibilità carceraria in diversi procedimenti penali. Dopo il suo arresto, il cardiologo è stato sospeso immediatamente dall'ospedale Gemelli di Roma. A Mesoraca, il giorno di Pasqua, sono scomparsi padre e figlio. La verità arriva dal DNA. Vediamo.
Sono di Rosario e Salvatore Manfreda, di 68 e 35 anni, padre e figlio, i corpi trovati nel settembre scorso a Mesoraca, nel Crotonese. A stabilirlo definitivamente sono stati gli accertamenti biologici eseguiti attraverso il DNA dai carabinieri del RIS di Messina. Rosario e Salvatore Manfreda erano scomparsi il giorno di Pasqua dello scorso anno. L'ipotesi investigativa fatta fin da subito dai carabinieri era che i due fossero stati uccisi e i loro cadaveri fatti sparire, ipotesi confermata dalle fasi successive delle indagini. 2 vibonesi arrestati dalla polizia in Sicilia, i 2 sorpresi con 6,5 kg di cocaina, valore di 1 milione di euro. Sono stati i cani antidroga a fiutare lo stupefacente, l'auto su cui viaggiavano i 2 presunti corrieri della droga fermati sull'autostrada in direzione Palermo. Un 69enne denunciato per bracconaggio nel parco d'Aspromonte, l'uomo beccato dai carabinieri forestali con fauna selvatica protetti, morti e nascosti in una busta di plastica sotto il sedile della vettura. Gli uomini della Guardia Costiera di Corigliano hanno sequestrato 5 impianti di depurazione e frantoi oleari, elevando sanzioni amministrative per 120.000 euro. 12 persone sono state inoltre denunciate all'autorità giudiziaria. Sono venuta qui a fare il mio lavoro, lo afferma il nuovo commissario dell'azienda sanitaria provinciale di Cosenza, Daniela Saitta, originaria di Messina e professore aggregato di matematica finanziaria presso la Sapienza di Roma. La sanità con la protesta delle associazioni di volontariato, l'abbiamo seguita nei giorni scorsi, il sit-in dinanzi l'ASP di Cosenza, stamattina l'incontro con il commissario Cotticelli a Catanzaro e anche lì sit-in di protesta, vediamo com'è andata. La protesta delle associazioni di volontariato del 118 di Cosenza questa mattina si è spostata a Catanzaro. Dopo il mancato rinnovo della convenzione sono infatti a rischio 10 postazioni. Oggi hanno incontrato il commissario Cotticelli per chiedere impegni concreti nei confronti di chi da anni garantisce il servizio di supporto al sistema di emergenza-urgenza del 118. Ad oggi le ambulanze delle associazioni di volontariato risultano tutte non autorizzate per via di un decreto emanato dalla Regione più di un anno fa. A questo decreto noi ci siamo adeguati, abbiamo fatto tutto quello che doveva essere fatto, abbiamo chiesto istruttoria e presentato la documentazione. Ad oggi la Regione Calabria non ha ancora terminato il processo di adeguamento, quindi le nostre ambulanze sono ferme. Questo significa che verranno soppresse 10 postazioni di emergenza territoriale e verranno lasciati a piedi tutti i pazienti dializzati della provincia di Cosenza. Ma quali gli impegni del commissario Cotticelli? È giunto il momento di mettere mano in maniera organica ad una revisione a livello regionale di tutto il servizio di 118 di pronto soccorso e dare delle regole generali perché tutte le associazioni che operano in questo settore operino in maniera trasparente e legale. Noi daremo dei tempi tecnici perché le autorizzazioni e poi il successivo accreditamento abbia luogo secondo le norme in vigore. Qui vogliamo trasparenza assoluta, non ci deve essere nessuna zona d'ombra e tutti devono lavorare secondo i principi chiari che noi stabiliremo. Faremo un nuovo decreto che manderemo per preventiva autorizzazione ai ministeri affiancanti in cui indicheremo tutte le norme con chiarezza e gli operatori dovranno adeguarsi. All'Ocri la nuova TAC funziona solo di giorno, la notte per le urgenze purtroppo bisogna andare altrove, vediamo. Se si ha necessità della TAC all'ospedale di Locri bisognerà stare attenti all'orario. Già, perché il servizio non è garantito H24, infatti dalle 20 alle 8 è sospeso. Ci si chiederà giustamente cosa stia accadendo. Presto detto, sottolineando che una buona notizia c'è. All'ospedale è entrata finalmente in funzione la nuova TAC. Alleluia! Ma i tecnici adesso hanno la necessità di acquisire pienamente la nuova metodologia e vengono seguiti nelle ore diurne fino ad inizio sera da formatori e altri tecnici che di notte non ci sono. Questo accade, come denuncia Nicola Simone, segretario territoriale della UIL Funzione Pubblica in una nota stampa, perché la vecchia TAC è stata dismessa.
Secondo il sindacalista, il quale ricorda che anche i radiologi avevano chiesto di evitare che la vecchia macchina venisse dismessa, tutto è stato deciso frettolosamente e la situazione è quella appena descritta. Superata la fase di studio, si arriverà, si spera, a pieno regime. Nel frattempo, di notte, ci si rivolgerà all'ospedale di Polistena, tutto secondo la logica sanitaria di questo territorio. E sabato a Mendicino, siamo nel Cosentino, si parlerà di emergenze in oculistica, esperti a confronto sulle principali patologie. Vediamo. Tutto pronto per sabato 18 a Mendicino per questo importante incontro che riguarda le emergenze in oculistica. Allora, come si articolerà questo confronto? Allora, questo confronto si articolerà su vari temi che riguardano un po' tutta la traumatologia oculare, a partire dalla traumatologia palpebrale a quella delle vie lacrimali, a quella del segmento anteriore e posteriore, fino alle problematiche di più impatto di pronto soccorso come l'occhio rosso. Sono temi trattati da il personale dell'unità operativa di oculistica, i quali appunto si sono specializzati nelle varie branche proprio ultraspecialistiche. Avremo anche la presenza di relatori che fanno parte del mondo universitario e del mondo scientifico nazionale, come il presidente della SICOP, il dottor Giuseppe Vadalà. Ci sarà nel pomeriggio anche una tavola rotonda con il territorio. Esattamente. Già in questo anno questo percorso che abbiamo iniziato sta dando notevoli frutti, ma lo vogliamo incrementare ulteriormente dando la possibilità alle figure istituzionali territoriali di accedere per prestazioni diagnostiche di ultraspecialistica alle attrezzature dell'unità operativa complessa di oculistica dell'Annunziata di Cosenza. E sono molti successi che sta ottenendo proprio l'oculistica di Cosenza, ci sarà un importante riconoscimento. Esattamente, è stato conferito per l'anno 2021 l'organizzazione del Congresso Nazionale di Oftalmoplastica. Siamo allo sport, il Cosenza Calcio, dopo la rinuncia di Omeonga di vestire la casacca rossoblù. Come sapete, il giocatore ha preferito andare altrove. Si teme che anche gli altri due giocatori inseguiti dalla società silana possano optare per altre destinazioni particolari nel nostro servizio. Purtroppo non è né colpa mia né colpa vostra né colpa del Presidente, Cosenza non è una piazza ambita. Non è una piazza che ha appeal. Ricordate le parole pronunciate da Stefano Trinchera nel mese di settembre al termine del calciomercato? Ecco, forse cosa voleva dire il dirigente rossoblù quando faceva riferimento all'appeal della società silana. Ieri ne abbiamo avuto una dimostrazione quando il giocatore Stefano Omeonga, giunto in città per firmare il contratto con il Cosenza, di punto in bianco ha deciso di virare verso altri lidi, forse all'estero. Ci sta, anche a parità di offerta economica, un calciatore può scegliere ciò che ritiene vantaggioso per la propria carriera e quindi un campionato di massima serie viene preferito alla Serie B italiana e ad una squadra che attualmente lotta per la salvezza. E adesso cosa faranno gli altri calciatori richiesti dal Cosenza? In particolare l'attaccante Asensio, in uscita dal Pisa e di proprietà del Genoa come Omeonga, e Thiago Casasola, che la Lazio vorrebbe mandare in prestito a Cosenza, ma che ancora prende tempo. L'attaccante spagnolo questa mattina era dato per certo al Chievo, ma l'ingaggio non è ancora stato ufficializzato e i rossoblù sarebbero in corsa. Vedremo. Intanto il direttore Trinchera non si è certo fermato a questi nomi, consapevole delle difficoltà del mercato. Starà senz'altro valutando altri profili utili per lo scacchiere di Mister Braglia. Del resto, in passato anche il Cosenza ha approfittato delle incertezze di un calciatore, nella fattispecie Tutino, per sottrarlo alla concorrenza. E il gioco delle parti, ma da qui in poi la società rossoblù dovrà mettere a segno 3 o 4 colpi importanti per aumentare il potenziale del proprio organico in vista di un girone di ritorno che inizierà con un ciclo terribile, a cominciare dal derby di lunedì sera. Chiudiamo con le previsioni del tempo.
Persiste un promontorio di alta pressione sul Mediterraneo centrale, una struttura che verrà presto debellata grazie ad un minimo depressionario previsto in formazione per la seconda parte di venerdì sul Golfo Ligure. Domani da poco a parzialmente nuvoloso sui versanti tirrenici con addensamenti più compatti sul Lametino, Vibonese e Reggino, ma senza fenomeni degni di nota. Temperature in lieve diminuzione nei valori massimi sulle zone interessate da copertura nuvolosa, stazionarie altrove e sopra le medie del periodo. Passiamo a mari e venti. Domani venti deboli da maestrale sul Tirreno con mare calmo o quasi calmo il settore settentrionale, poco mosso nei rimanenti settori. Lo Ionio si presenterà poco mosso il settore crotonese con venti tra deboli e moderati dai quadranti settentrionali. Prima di salutarci vi ricordo il nostro sito web www.meteoincalabria.com e la nostra pagina Facebook Meteo in Calabria. Ci fermiamo qui, grazie per essere stati con noi, grazie in regia a Michele Cava, in messa in onda Giuseppe Costanzo, noi vi auguriamo un buon proseguimento.